Che cazzo stai facendo? Mind check Elvis back Non ho ne visto niente Dai che era un istinto dai Lo avresti fatto pure a tu Istinto di? Ti salvo Mind check Elvis back La mia vita non è un genio Grande amore Hi guys Siamo gli on the links Io sono Lelouch E io sono Shiba Oggi siamo su Clash Royale Benvenuti nel nostro canale Oggi facciamo due partite Anche tre volendo Approfitto per salutare il clan Siamo nel clan Pistolini Un clan di 41 persone Siamo cominciati 5 persone 5-4 persone Ci siamo allargati parecchio Saluto tutti Saluto Nick Toast Chi sta nel clan Mi raccomando donate Se no vi chico a tutti quanti Che tristezza Vabbè Cominciamo subito Vi faccio vedere il mio deck È questo No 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 Non barare il 2 No il 2 è il Gigante Royale Ci gioco quando lo porto al 9 Allora l'1 L'1 è l'arco X L'ho Stracopiato da uno Che mi ha fatto il culo Ma non lo so proprio usare Faccio proprio cagare Anche se volevamo che perdere Che stronzo di merda È uno stronzo di merda Valkyria Goblin Domatore Scarica Spiriti del fuoco Palla di fuoco Torre infernale Torre infernale E mini pecca Mini pecca Fa danno Fa danno ve lo dico Direi Cominciamo Prima battaglia per noi Vediamo chi incontriamo Speriamo che non ci sono i cinesi Dammi il gioco cinese Non mi dare cinesi Siamo contro Mixtic Dei Les Paris Non è francese Lui non è francese No Non è francese Da cosa l'hai capito? Dalla bandiera? No perché è giomaicano È giomaicano Vabbè Lui Goblin Lanceri Io parlo poco Mentre gioco Parla di più sciba Perché io Mi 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 Avete capito no? Mi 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 Avete capito C'è bisogno che Dico altro Ecco Madonna mio C'è bisogno che dico altro Che cattiveria Aia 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 Qua le prendiamo Aia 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 Ma sta gente Io non la capisco Dai concentrati Concentrati Gigante Io al massimo Li posso portare tipo all'otto Magli arcieri? Eh Io non li Coppe l'angere all'otto Eh la madre Gli arcieri fanno vare Lui fa danno in sé Ma gli facciami danni qua Sì Qua gli facciamo i danni Ah Qua abbiamo recuperato Fai il lato Se stai vedendo questo video Fai il lato Che lo vedrò mai È francese Pensi che si guarda un video italiano? Bebe Bebe Vabbè Domatore per noi Lui mi manderà l'orda di sgherri Che vido di verra Vabbè ma i danni comunque se li attesi lo stesso Che fail Che male fail Ma perché fail? Alla fine Non hai preso la torre Ma la torre non lo prendevo lo stesso Era per l'orda di sgherri Qua l'orda di sgherri Hello It's me Ero convinto che mi mandava l'orda di sgherri Oh Oh Giovanna Eh questo è questo è l'ultimo video che vedete insieme a lui Perché stasera lo ammazzo Oh dico a mamma Vediamo che fai stasera Te lo dico a mamma Si da botte Ragazzi lui prende danni infiniti Io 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 No tu non hai preso i danni no Tu sei ancora forte Potente Si ma Lui ti ha bruciato nel sonno Lui non ha bruciato niente ancora Adesso adesso si è portato via una torre Cosa hai fatto? Ma io non mi preoccupo Con me ne sbatto e vado Vai domatore Vai domatore E vieni Dai Tornatene a casa Ah no Una volta ti può risultare a stacombo Due volte no Si ma ti ha spammato tipo tutto Tanti auguri E' meglio E' senza elisir Ma perché le vrei Gigando non glielo faccio muovere da lì Addirittura Si L'animale Sono aca No Me ne strafotto Perché ti vuole tristellare Me ne strafotto E perché mi vuole fare vincere Ma poverini Tempismo perfetto Scusate se parlo poco Ma sono tipo super concentrato Anche perché Anche perché perdi Non ci tengo a perdere Coppe Ma noi si Gratis Non ci tengo proprio Dai Spacca il dollaro Questo è parecchio Dieci secondi Vai vai doma Cos'è deve fare quel poverino Vai domatore Non può fare niente No Che tristezza La mia vita non ha più un senso No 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 Prossima partita per noi Abbiamo vinto comunque una coppa Mi sta bene La povertà Mi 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 sta bene Mi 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 Va bene Vabbè Noi partiamo con la combo Valkyrie addomatore Andiamo a comandare Valkyrie addomatore Andiamo a comandare Lo sapevo Lo sapevo Che non io le puoi bloccare quegli scherzi Ma lo sapevo Due hit Una Nemmeno uno Che pezzi Comunque siamo contro Jim Dei wolf Strudel Strudel Lo strudel Stai zitto Non è mangiare Lo strudel è un È mangiare tedesco Lo strudel Tedesco Sì Perché tedesco Lo strudel Che cosa ne so Io non ho una torta di mele Ma io mi ricordo così La memoria di ferro Che pezzo Che culo Oh non sono riuscito a beccargli la torre Ancora unita alla torre Non gliel'ho data Tra l'altro Tu ci speri No io voglio che vinci Devi vincere dai Guarda che dopo rivedo il video Non è che Vedo l'espressione che fai Non fate espressioni Vabbè Andiamo a comandare Andiamo a comandare Cattivi Andiamo cattivi Non ci ferma nessuno Non ci ferma Vai mini pecca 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 Mamma mia Mamma mia I danni I danni Questi sono i danni Questi sono i danni No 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 Non ce la fai zio Non ce la fai Non ce la fai Mi dispiace Non ce la fai Madonna Questo è buono Perché se lui ha mandato gli scheri adesso Significa che tu il domatore non mi fermi Però ti ho fatto un po' di dato Tu non lo fermi Uno scherro Non lo fermi Una Una sono contento Bravo Bravo Che bucio de culo Come Dai come hai fatto Una e sono contento Questa finisce pareggio Ce la puoi fare Madonna Oh Con sto barile goblin sinceramente Non si sopporto più Però lui ha consumato 4 di elisir Sbaglio o ce l'ha scritto Che era uscito No no Magari Eh Come levi eh Mo ce la combo Mo andiamo a comandare Perché goblin davanti Mo andiamo Perché mi difendo nel mini pack Goblin davanti Ma muoiono Come è morto il mini pack Muoiono ma Non muoiono Cioè Mi difendo nel mini Oh No vuoi finire Non ho fatto niente io Io mi difenderei Non estendere quel domatore Perché ci vogliono se ci vittore Ci difendiamo al domatore Tranquillo che ci difendiamo al domatore Finisce pareggio questa partita Eh raga Finisce pareggio Purtroppo Volevamo che vincevi Questa partita finisce pareggio Vai spaccala con quella palla di fuoco No tu lui ha Vai col barile Spaccalo Come ci è rivasto male Come ci è rivasto male Ultimo secondo 150 editore Basta che mi sputano Facciamo Vabbè Prossima partita per noi Terza partita Terza partita Terza partita Andiamo a comandare raga Con Gianna Una la devo vincere Mo sono da anni Sì sì Volevi Vabbè una palla di fuoco È uno spirito del fuoco Cioè di Dai Non essere così triste Patta Otti Al nove Al nove fanno malissimo Me ce l'ho all'occhio Questo è forte Oddio Si si fascia il microfono Si fascia tutto Mi raccomando Non volevo Non volevo prendere il microfono Volevo solo che perdevi Non volevo distruggere il microfono Cioè che vincevi Se io perdo questa partita Tu canti No se tu perdi questa partita Tu canti No lo canti tu Perché ci speri No tu speri Che io perdo la partita No non è vero Si è vero Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero per niente Io voglio che vinci Ma lo sai che cosa Ora giochiamo diversamente Perché ora Noi dobbiamo cercare Di Ha bruciato male Far girare il deck No E' morto Si io ho perso una torre È vero Però Per te che vuole c'è andare Che cosa succede Facendo in questo modo Non mettendo più carte Io Cerco di girare il deck E portarlo al mio favore Ora lui ha la torre borbagliere Ok Facendo in questo modo Perdo Dovrei riuscire a Fare almeno Qualche hit alla torre Sicuro Domani mattina a quest'ora No Ghi dà No Se se la perdite Non ti metti E ti canti Tutti Tutti Se la dici No La cantitù Che ci speri No E non cambiamo regola E qua Comando io Le regole le faccio Ma che comandi E comandi Senti Quanti tanti Quanti tanti Come dicami Zio Bob Vai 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 No No Sputaci Non ci credo No Non ci credo Non ci è arrivato Pippi sarà una tua fan Quello ti deride pure Dai Pensa solo che canterai Pippi Guarda che onore che hai No tu ci speri Tu io ti ho detto Se io perdo questa partita Tu cadi No Tu ci speri Mi hai fatto perdere 150 coppe Quello è un mio amico Per questo ci speravo Ok E quindi il tuo amico E mo canti Pippi Cazzalughe E il mio amico Ti ha spaccato il culo Pippi Cazzalughe No No Vai Shiba on the voice Credo proprio Una come me Non c'è stata mai Ogni volta che Devo fare qualcosa Con bingo guai Beh Oggi il video può finire qui Se vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi e condividete On the limits Vivi la vita Io ho detto Vivi la vita Ho detto Vivi la vita Ho detto Vivi la vita Il video di oggi Il video per oggi può finire qui Se vi è piaciuto Lasciate un mi piace Condividete e iscrivetevi On the limits Vivi il limite Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti